Mi auguro che continuino ad avere la stessa lungimiranza. Quando io questa settimana ho letto che quel genio di Scalfari ha detto fra Salvini e Di Maio preferisco Di Maio, ho detto grazie a Dio. Grazie a Dio. Per fortuna, per fortuna, perché se uno di questi geni dicessero non accadrà, ma se uno di questi geni che hanno portato l'Italia a essere ridotta come ridotta cacchio però Salvini ha ragione, vuol dire che ho sbagliato qualcosa. E quindi fino a che mi danno torto da quei pulpiti vuol dire che...